Dio, Ferragni, è Sunday, hai messo la ferma che ha scritto Saturday Funny time in Paris Guys, sto per iniziare il mio DJ set qui a Parigi Sulle mani Come in questo ristorante a Parigi Dove sono sempre tutti molto simpatici Come in tutti i ristoranti di Parigi La simpatia dei Parigi Si dichiamano Parigini? Parigini Parigini vi amo Simpaticissimi Amici sono pronto per la mia Fashion Week E se vi stavate chiedendo perché sono seduto in questa posizione Senza soffrire degli immensi spazi di questa camera Perché il cavo dell'iPhone è corto E c'è un tanto silenzio Devo ascoltare il video su YouTube perché la TV francese non la capisco Yeah, yeah, party time in Paris Oh yeah, party time! Tra l'altro volevo interrogare l'autore di questa incredibile opera e chiedergli ma ci sono dei problemi di proporzioni oppure non capisco Cioè questo coso verde che cos'è? Se una foglia di insalata è più grosso della zucca o è una pera? E comunque quella è una fetta di melone Ed eccovi amici un breve riassunto della mia Fashion Week a Parigi C'è nessuno? C'è nessuno?